Il Comune di Porto Empedocle attende risorse finanziarie dalla Regione Siciliana, i trasferimenti dello Stato e della Regione per qualche cosa come 3.583.000 euro. E siamo ad agosto, cioè significa 8/12 dell'anno finanziario. Ne ha ricevuto ad oggi qualche cosa come 144.000. Quindi 3.583.000 ne attendo e ad oggi me ne dai 144.000. Quindi una difficoltà finanziaria notevolissima. Questa crisi di cassa che, diciamo, secondo me non ha neanche precedenti storici nel Paese, perché un ritardo di questo tenore da parte dei trasferimenti dello Stato e della Regione non c'era mai stato. Cosa deve accadere invece nella vicenda in più Porto Empedocle? Il tema è qui altro. Cioè Porto Empedocle quindi vive questa difficoltà. Poi deve cominciare a guardare oltre, perché io ho fatto 9 anni di amministrazione, abbiamo avuto misure compensative, credo, per 5 anni, o 4-5 anni, adesso non so essere proprio preciso, o 4-5 anni di amministrazione abbiamo avuto le misure compensative, che ci hanno consentito di fare molte cose, di fare investimenti, che ci hanno consentito di pagare il bonus energia, che ci hanno consentito di mettere tutti i precari del comune tutti a 36 ore, ed è l'unico caso in provincia di Agrigento, l'unico in assoluto. Non so se ne esistano uguali in Sicilia, ma certamente è l'unico. Oggi il comune di Porto Empedocle non ha, da partire da questo anno finanziario, non avrà più le misure compensative che ci sono state fino all'anno scorso e quindi deve ricalibrarsi. Il comune di Porto Empedocle, che ha le tasse al minimo, no, diversamente da quanto accade ad Agrigento o negli altri comuni, dovrà tornare ad essere un comune come tutti gli altri. Allora qualcuno, vedo che continua a scrivere, Porto Empedocle era l'isola felice. Beh sì, è stata l'isola felice, perché avendo misure compensative, che non è che ce le hanno regalate, siamo stati, diciamo, discretamente capaci di andarcele a catturare, diciamo, con le invidie di tanti altri e di sciacalli e iene che in queste ore fanno, diciamo, il loro compito. Siamo stati bravi, li abbiamo catturati e li abbiamo utilizzati nell'interesse della città. Porto Empedocle abbiamo potuto gestire in 5 anni il servizio civico, quindi una misura di solidarietà sociale, di sostegno ai bisognosi, con un coinvolgimento annuale di circa 400 soggetti. Bonus energia per 300 famiglie, tasse al minimo di legge, precari tutti a 36 ore, iniziative pubbliche di ogni genere. Bene, questo l'abbiamo potuto fare perché c'erano le misure compensative. Quindi quando qualcuno chiede cosa ne avete fatto delle misure compensative, siccome le misure compensative, e non so, qualcuno che lo dice non è digiuno di contabilità, lo fa per seminare, diciamo, disinformazione. L'unità dei bilanci prevede che tutte le entrate vanno sul bilancio e tutte le uscite vanno da lì. Non è che ci sono delle entrate dedicate, per cui le misure compensative le ho comprate per comprare gli occhiali a Cantella o per lastricare una strada. Sono servite per finanziare tutto il bilancio, quindi arredo urbano, investimenti, sostegno alle fasce deboli della città, bonus energetico, iniziative, tutto questo è accaduto. Bene, il dato è questo, il comunicato stampa di Orlando e di Amenta che dicono intervenite con fermezza perché arrivino le risorse ai comuni per superare questa grave crisi di cassa che riguarda tutti, Stamattina il sindaco di Favara mi raccontava delle difficoltà e delle emergenze che si trova e non ha i precari a 30, evidentemente a 36 euro. No, lo capisco, quando si raggiunge un certo livello, tornare indietro è difficile. Cioè dire che deve essere aumentato un tributo così come accade nel comune viciniore, lo capisco, nessuno lo vuole. Dire che la Tari deve, adesso fra l'altro mentre noi pagavamo prima la Tarsu, per cui il 50 e rotti per cento lo pagava il comune, il resto il cittadino. Ad Agrigento da 9 anni lo paga sempre il cittadino. Bene, bisogna fare i conti che quell'isola felice non c'è più. E non c'è per le ragioni che ho appena detto, perché non solo sono stati tagliati i trasferimenti, ma soprattutto quella città non potrà godere di misure
compensative che noi per 4-5 anni siamo riusciti ad avere.